Faccio un video? Faccio un video? Faccio un video? Cristia, ti passi a prendere mia sorella? Chi? Questa è mia sorella? Ok. C'è il fidanzato qua? Cristia, c'è anche la mia fidanzata. C'è anche la tua fidanzata? C'è la sua sorella da tua fidanzata? Dai un dito Cristia, metti un dito così. Il dito per aprire il Mondiale è il primo, continuiamo lo scivo. Stai lì, stai lì. Vieni qua. Oh, Cristia inghidila con .. Applauso! Dov'è la tua fidanzata? La chiamiamo? Fidanzata, vieni qua! Vieni qua! Vieni, vieni qua! Vieni, Vanti! Vieni ragazzi Le mani Alla parti Metti nella foresta Le mani Sì, non faccio nemmeno di cuore Vai Ma fa bene E' questa parte E' questa parte Metti guarda a casa Se ne volti Adesso faremo una cosa insieme Ti faccio suonare il mio violino Da soli, attenzione Vista, venite la pazzi In concetto Vista, rossa, vedi la pazza E' questa parte Solo questa Solo questa Adesso Vieni ragazzi Ma tu lo fai lo sciatatore Vuoi fare in campo No, dai Toggi la mia figlia Vista, io me lo giro E' meglio che fai lo sciatolo Mettiamo un brazo Mettiamo un brazo Grazie a tutti.